Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare, sono l'italiano. L'Italia gli spaghetti al dente, partigiano come presidente, con l'autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. In Italia con i tuoi artisti, contro l'America sui manifesti, con le canzoni, con l'amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. L'Italia buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Massimo! Massimo! Massimo, scusa, avete la macchina della Funghi? Con un vestito gessato sul blu e l'amo viola e i canti blu. Veda! Veda! Italia col caffè in stretto, le calze nuove in primo cassetto, con la bandiera in tintoria e una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, gli occhi pieni di malinconia, buongiorno Dio, sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono l'italiano, l'italiano vero. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano, lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano. Devi fare le rotonde, francese. L'italiano vero. Che giovedì ti sembra bravo. Ma leva che ne sa. Yes. Quanti siete? Vabbè, quando vieni lo facciamo. Ciao, grazie. Ma Domenico, ma quel tavolo d'otto come stai messo? Domenico? Quel tavolo d'otto come stai messo? Ma tanto manca lo uno.
98 scelte, io mi dissocio. Mi dissocio. Io voglio fare una focaccia per favore. La focaccia la trovi per favore? Vai, vai. Stiamo lavorando qui su, E il passeggino me lo so venduto. Vieni, lei, tira il passeggino. Buonasera. Buonasera. Ecco il passeggino, va bene? Ciao, Giovanni. Dai, metti il malotto. Dove andiamo? Dove andiamo? Bravo, ottima idea. E le ragazze come innamorate. Se ti carica di passare da Andrea, dici un caffè a buono per me. Left lady, please, left. Che signora. Grazie. Prego. Via Matteo. Sì. Massimo. Non là che ti ha fatto sotto il Non lei, non quella là. Fino all'ultimo grido. Ragazzi, un attimo solo, Vai ragazzi, pizza un po' ragazzi, una focaccia al volo per 49,1, grazie. Queste poste Questa volta, vai! Luigi Ferre! Va bene. Ma ci non è come Vai. Tutti scoppiati. Domenico! Che cos'è? Che qui non sta bene male. Che punto usate periodico?